Ciao a tutti ragazzi e ragazze e bentornati in questo nuovo video. In questo nuovo video faremo lo slime, ma non ci sono solo io, ma c'è sempre il nostro ospite speciale. Lo stesso. Chi è? Chi è? Ah, Maria, ciao! Ok, oggi lui farà Lo schifidol! lo slime. No, schifidol! Slime. Schifidol! Benvenuti. Aia! Fai attenzione, vai là che io sono il mago degli slime. Ma che casino fai? Ma non ti perdoni? Allora, la colla la metto io perché se non lui inizia a farmi un casino. Ma stai parlando? Allora, intanto vi dico gli ingredienti per chi le vuole fare. Crimina. Colla va bene qualsiasi, noi abbiamo ho preso questa, io. Quella Devi girarla grossa. al contrario, che almeno leggono. No. Questa. Le metti al contrario, che leggono. No, non si legge al contrario. Pittura. Sì. Ma che pittu? Sì, La crema delle mani. pittura. Perché è perfettina. Crema delle mani. Poi abbiamo il bicarbonato. La soluzione salatina. Salino e la schiuma da barba. Ah, Che e non salatina? dimentichiamoci questi. Ah, e se vuole ci possiamo mettere anche dei brillantini. Se vuoi. Se vuole. E ho preso una matita che non si sa mai. Per far cosa? Allora, Che vuoi? sposta però questo, se no non si vede niente. La prima cosa che dobbiamo fare è aprire la colla. Poi Sì, mi vola tutto. Aiuto. Adesso verrà lo slime. adesso verrà Verrà lo slime. più schifoso che abbia fatto. No, cappelloso. Guarda che lo devo fare io. Sta mettendo solo la colla. Tu vai Ma è che sono avanti. tutorial. No, me lo sono inventato io. In realtà no, ho chiamato Giulia. Ha copiato la Giulia. No, ho copiato la Giulia No. perché Giulia non usa così. Cioè, No, è perché Non me è l'hai detto così. adesso? Me l'hai detto adesso? No, gli ingredienti. Ammettilo che copia sempre Giulia. Gli ingredienti. Hai copiato Giulia. Gli ingredienti. Perché perché servono questi. Pem. Però forse la crema. Basta, va bene. Madonna, quanto è perfetto. E no, deve coprire tutto, se no non viene. Sì, grazie però per la parolaccia. Non ho detto una parolaccia. Poi secondo te cosa devi mettere? Prendine una a caso. Tra questi. La latrina. Questa qua. No. Schiuma da barba. No, tigre. No. Schiuma da barba. Sì. Che la metto io. Sì. Non Prega. tanto, ti dico io stop. Ok, bravo. E fino adesso è stato bravo, lo dico. Vai, adesso devi Latrina. girare. Questa va ultimo, guarda. Questo. E cosa? Ah, schiuma Devi da barba. mischiare. Devi girare. Così si mischia. No, guarda. Gira. Ok, poi cosa va messo? La schiuma questa. La schiuma questa, sì. Questa è la crema. Boom! Questa esce troppa, quindi boom. Io! Sì, solo. Stavo soltanto girando qua. Gira bene tutto. Recupera dai dintorni. Dai dintorni devi recuperare. Poi perché ho detto dintorni, vabbè. Infatti. Adesso cosa devi mettere? Questa. Ti ho detto all'ultimo. Mina, hai fatto così. Che cosa? I colori. Ah, scegli un colore che vuoi tu. Baghino. Verde. Verde. Che colore? Metti mio colore. Poco. No, tanto. No, poco ho messo. Stop. Bravo. Pezzi. Prendo No! No, prendo solo questo, ok.
basta, vai tu. Fa tutto Tieni, lui. chiudi. E diventa verde. Bisogna vedere perché gli ingredienti può essere che sono sbagliati. Diventa verde acqua. Mi sa che dovremmo fare il video. No. Poi Poi? quel Vediamo. tigre. Giusto. C'è il cucchiaio. Non tanto. Se Così? non tanto, non tanto. Ti ho detto poco. Così? Ok, vai, metti tutto. Adesso gira. Devi girare molto bene. Perché adesso arrivano tutti i grummoli. Sperando che viene, perché io sempre uso così e viene. Mischia, ancora. Ma non c'è quella a fare per mischiare. No. Ok, adesso? Ah, aspetta, vuoi metterci i brillantini, eh? Sei grigi. Mettine poco, mi raccomando, che questa si vede, mamma. Vai. Vai. Ok. Ha messo i brillantini. Inizia a guardare quanto sta durando già sto video. Gira bene. Questo sarà il mio, scrivilo. Slime. Guarda lì che c'è un po' di bianco. Aiuto. Dove? Qua. Ok, adesso? Giusto. Poco, mi raccomando, poco alla volta. Tiri questo. Bam! Ma sono andati tutti ai lati? Guarda che poi non viene, perché viene troppo liquido. Guarda che poi devi prenderlo in mano, lo fai tu, Prenderlo in mano. Già Va vedi bene. che sta prendendo il forno. Gira. Lì non ti importa. Devi girare solo lì. Aspettate ragazzi. Tanto tu inizia. Continua.